Salve, io sono Jacopo, in arte Fralapo, ed oggi ti mostrerò come installare macOS sul tuo Xiaomi Mi Notebook Air 13.3 pollici. Per prima cosa scarica ed installa Python, spuntando la casella per aggiungerlo alla patch. Scarica il file zip di OpenCore ed estrailo. Apri nel terminale il seguente percorso. Just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want your roller coaster. Don't ask me about my freedom. Incolla la stringa per installare la versione del sistema operativo che desideri ed aspetta il termine del download. Utilizzando il tool Rufus, formatta la chiavetta che vuoi utilizzare in FAT32. Al suo interno crea una cartella con il seguente nome e copiaci due file appena scaricati. Nel caso tu non sappia creare una cartella HiFi, dal link in descrizione puoi scaricarne una già precompilata e copiarla nella chiavetta.
Riavvia il computer ed entra nel BIOS premendo F2. Disabilita lo Secure Boot. Adesso esegui il boot dalla chiavetta premendo F10 durante l'avvio. Fatto ciò si avvierà macOS Recovery. Seleziona Utility Disco. Modifica la vista mostrando tutti i dispositivi. Selezioni il disco sulla quale vuoi installare macOS e clicca su Inizializza. In seguito inserisci le seguenti opzioni. Finita l'operazione, esci da Utility Disco e procedi con l'installazione. Nel caso in cui al termine dell'installazione dovesse riaprirsi in loop macOS Recovery, verifica che nel config list la seguente opzione sia disabilitata. Ripetere l'installazione e al termine della configurazione dovrai eseguire i seguenti passaggi. Scarica OpenCore Configurator. Aprilo.
monta la partizione IFI. Copiaci la cartella IFI presente nella chiavetta e, nel caso di errore per via delle sue dimensioni, elimina i file audio contenuti. Al termine riavvia il computer. Adesso potrebbe uscirti il seguente errore quando provi a accedere con l'Apple ID. Riapri OpenCore Configurator . Monta la partizione IFI . E apri il tuo file config.plist. Vai su Platform Info . Seleziona la seguente opzione . Spunta la casella e genera un nuovo codice. Salva, chiudi e riavvia. Adesso potrai accedere al tuo Apple ID senza problemi.